Musica Musica Cambio, cambio Vai, vai Dai, dai, raga Un po' di fuori, fuori va bene via mancino mancino bravo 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 va bene va bene eccoci arriva dietro bravo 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 ma scusami si fanno il turismo lo marco io bravo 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Siamo contenti, rimaniamo nella zona alta della classifica, quindi ci fa piacere. Perfetto, allora in bocca al lupo per le prossime partite. Grazie. Ciao Matteo.